Ciao a tutti e benvenuti, se questa è la prima volta che capitate sul mio canale Fly High o bentornati. In questo episodio vedremo i modi più gentili, cortesi di dire di no in italiano. In una lezione precedente vi avevo già insegnato i modi più informali di dire di no. In questa vedremo come essere un po' più gentili quando rifiutiamo un invito, per esempio, o semplicemente non abbiamo voglia, magari, di fare qualcosa e diciamo di no. Vi ricordo che potete anche regolare la velocità del video se parlo troppo lentamente o troppo velocemente, premendo sulla rotellina in basso a destra. E oltre a sottotitoli in italiano ho preparato sottotitoli in inglese, francese e spagnolo se ne avete bisogno. Allora, partiamo subito, vediamo una frase standard del tipo: vuoi venire al cinema con me domani pomeriggio? Possiamo ovviamente dire di no, semplicemente dire di no, però è un po' troppo secco, un po' troppo, non è molto cordiale, insomma, se si dice solo no e non si spiega il motivo, per esempio, o perché appunto non possiamo, non vogliamo andare al cinema con questa persona il giorno dopo. Già dire no grazie, per esempio, no grazie già rende la nostra affermazione negativa un po' più gentile, quindi no grazie, però ecco, si ringrazia la persona in questa maniera di averci invitato, per esempio, quindi il grazie fa già tanto la differenza. Possiamo poi anche aggiungere una ragione al no grazie, quindi per esempio no grazie, non me la sento. Non me la sento, potrebbe essere anche un altro appunto modo. Sì, non dice tanto la ragione, non me la sento, è una versione un pochino più gentile, più appunto, sì, più gentile del dire no grazie, non ne ho voglia, ecco, no grazie, non me la sento. Sì, quando si dice no grazie, non ne ho voglia, è molto più informale, ecco, quando diciamo non ho voglia appunto di fare qualcosa. Quindi possiamo dire che non ce la sentiamo, no grazie, non me la sento, oppure possiamo dire anche mi dispiace ma non posso domani, mi dispiace ma non posso. Quando diciamo mi dispiace ci teniamo che l'altra persona non si offenda, quindi mi dispiace ma non posso, mi dispiace ma ho altri impegni domani pomeriggio, o anche mi dispiace rifiutare, possiamo dire mi dispiace rifiutare il tuo invito, ma ho altri impegni domani pomeriggio. E possiamo anche ringraziare la persona dell'averci invitato dicendo ti ringrazio molto, quindi in questa maniera facciamo capire alla persona che apprezziamo il suo invito, quindi ti ringrazio molto, ma non posso domani. Possiamo anche dire vorrei, ma non posso, o vorrei, ma ho altri impegni, ok? E possiamo anche prenderci tempo dicendo ci penso e ti faccio sapere, ok? Ok? Oppure possiamo dire non posso, ma sarà per la prossima volta. In questa maniera, come vedete, facciamo una specie di compromesso e ci teniamo che la persona appunto non si offenda. Con questa accezione possiamo anche dire mi piacerebbe tantissimo, ma appunto non posso domani. Mi fa molto piacere che me lo hai chiesto, ma sono già occupata domani pomeriggio. Vedete, queste sembrano appunto tutte le scuse che vi ho dato, ecco, quando dovete dire di no. Ecco, quindi vedete proprio c'è una grande varietà di opzioni. Allora, vedete quindi tutte queste opzioni per dire di no, per rifiutare un invito, per esempio, o per essere insomma un pochino più gentili rispetto ai modi di dire che abbiamo visto nell'episodio precedente, del tipo manco morta, oppure neanche se mi paghi, ecco, non sono espressioni. Sono anche queste piuttosto informali, quelle che abbiamo visto adesso, ma sono più, insomma, gentili. Possiamo anche, a livello un pochino più formale, dire temo di no, un altro modo di, e tra l'altro abbiamo proprio l'equivalente anche in inglese, I'm afraid I won't be able, I'm afraid I can't, ok? Quindi, per esempio, avete il boss che vi chiede di finire il report entro domani mattina, ok? Ed è molto tardi il venerdì pomeriggio, anzi facciamo che avete preso una mezza giornata al lavoro e quindi non sarete in grado di finirlo e dite, il capo vi dice per favore mi potreste appunto finirmi il report entro domani, e voi dite temo di no, ho preso mezza giornata al lavoro oggi, ho un meeting tra un paio di minuti che mi durerà 2 ore e poi appunto devo andare a casa.
ok? Quindi temo di no è una maniera un po' più formale di appunto dire no. E poi possiamo anche dire di no esprimendo insicurezza, ok? In questo senso, per esempio, andrai a trovare i tuoi genitori questo weekend e voi dite mi sa di no, ho molte cose da fare in casa, quindi mi sa di no non è proprio sicuro sicuro che è un no, anche se per voi possibilmente è un 99% no, ma per la persona che vi chiede è magari un 50-50, quindi anche lì è un po' una maniera un po' così di non offendere o magari di non dare proprio un no secco e quindi si modera l'affermazione con una certa espressione che fa trasparire un po' di insicurezza, ok? Quindi mi sa di no. La stessa domanda, vuoi andare a trovare i tuoi genitori appunto nel weekend? E non puoi andare, ma andrai a trovare i tuoi genitori nel weekend? Penso di no, oppure ne dubito, oppure credo di no, vedete? È più appunto, siamo un po' insicuri, ecco, siamo un po' insicuri, ho tante cose da fare in casa, e in questo modo, ecco, sì, non è proprio un no secco. E quindi questo è tutto per la lezione di oggi, spero che vi sia piaciuta e che abbiate imparato nuovi modi appunto più gentili di dire di no, che possiate già utilizzarli quando fate pratica, quando appunto conversate in italiano. E allora se il video vi è piaciuto mettete un like e considerate iscrivervi al canale così che non perdete nessun nuovo episodio. Allora vi auguro una buona giornata, un buon proseguimento, continuate a seguirmi e alla prossima. Ciao ciao!